Moebius sur la Seine. Primo. Lete. Incarnazione. Né uomo può ardire a più fulgido incanto. Scivola nel fosforo la via, tortuosamente. Tormenta celeste lo sguardo in riposo. Indugiano le genti sul ciglio sgargiante. Morbida soglia, di oblio sempiterno. Canti e musica in convivio, all'altare dell'uomo. Là giunti, il vero parlerà dinanzi al bene. Petrosa arteria insinuante, cattedrale di spine, sui fianchi il verde, rigoglioso, colonne barocche, di fronte l'abside d'aria intangibile, riposo imminente del vero. Legno di mirto e di alloro, germoglia nel vento. Vi si accalcano gli illusi, esultando, come il verbo si fa carne, carne di cane randagio, tra nuove braccia, di cibo e padrone. Gli esseri ingordi, di vacua avvenenza, in cerca di nubi, di nebbia, di vento, di sporco, di angoscia febbrile, tra i cardini attorti, scorgono il faro di Eiffel e brucia. La folgore inchioda il passato alla porta d'ingresso. Che il viaggio abbia inizio. Incide la bianca pelle del mondo. Timore nebbioso si annida nel mosaico di cristallo. Chi si pasce nel fiume stregato, statua di un tempo senza fine. Nel bere si calma la sete e i ricordi. Perisce lo sdegno gravante sul profeta nero di occhi e d'intenti. Sazio di carne mordace. Si sperde il terrore nell'acqua dell'ete. Germoglia il seme di un nuovo male. Ma trema il profondo, oltre il velo. Fugace un lampo vermiglio si accende e non cresce, ma scompare. Un altro si incendia, ma tenue. Tenue la minaccia in superficie. Spira il libeccio tra le braccia del sole. Ondeggia imponente il veliero. Si piega, al volere di un vento paziente e sgarbato. Gorgoglia briareo nel profondo. Geme idra. Tumultuano gorgoni e arpie, di antico tormento. Nascosti sorvegliano il giorno che indugia dubbioso. Luna si insinua, tramando l'inganno supremo. Il cielo si cambia di veste. La terra ne prende le oscene sembianze. Si perdono l'alto e il basso, errando tra i flutti. Nell'uomo sgomento sussulta il respiro. Il terrore si avvinghia alle caviglie. Non so che succede, ma sale il sangue alle tempie. Il cuore è in gola. E mentre lo spazio si torce, l'eclissia è completa.